vivendo in una era dove tutto deve avere un senso. Anche portiamo questo all'interno della Chiesa, dove una parabola, una storia, un passaggio della Scrittura deve avere un senso e anche un senso logico. E ci sono tanti passaggi della Scrittura che possono avere un senso molto logico. La settimana scorsa, la domenica scorsa, abbiamo letto un passaggio della Scrittura che ha un senso molto logico, ok? Arriva un profeta alla vita del re Davide, lo rispetta come profeta del Signore, e possiamo leggere in Seconda de Samuele, capitolo 12, verso numero 1, e ascoltiamo un racconto che ha molta logica e quando dice nel verso numero 1, poi l'Eterno mandò a Davide Natan, e Natan andò da lui e gli disse: il profeta in questa storia, questo racconto è un racconto che ha senso, anche è logico, vuol dire completamente ragionevole, a un punto tale che chi ascoltava ha detto: questa è una storia bianco-nero, è una storia logica. Ovviamente sappiamo chi è il cattivo, e il cattivo deve essere punito. E la storia dice così: il ricco, abbiamo due uomini nella stessa città, uno ricco e uno povero. Si sta riferendo specificamente non alla spiritualità, ma alla parte fisica. Bianco-nero. Uno è ricco e l'altro è povero. E il Signore conosceva il cuore del re Davide. Quindi la storia è stata perfettamente fatta per lui ascoltarla. Pastore, parlatevi chiaro. Il Signore parla chiaro. In questo caso parlerà molto chiaro. E dice così: il ricco aveva un gran numero di greggi e mandri, una buona posizione, ma il povero non aveva nulla, solo una piccola agnella che egli aveva comprato e nutrito. Essa era cresciuta insieme a lui e ai suoi figli, mangiando il suo cibo, bevendo alla sua coppa e dormendo sul suo seno. Era per lui come una figlia. E tutti possiamo ascoltare questa storia che ha un senso e ha un filo completamente logico. Amen. Pace di Cristo.
Allora un viandante giunse a casa dell'uomo ricco. Questi rifiutò di prendere dal suo gregge e dalla sua mandria per preparare da mangiare al viandante giunto da lui. Ma prese l'agnella di quel povero e la fece preparare dall'uomo venuto da lui. Ascoltando questo, allora la ira di Davide si accese grandemente contro quell'uomo e disse a Natan, vuol dire lo interrompe, e le dice: come è vero che l'Eterno vive, colui che ha fatto questo merita la morte. Con rabbia, con autorità, con potere. E lui era un uomo di autorità e potere. Soltanto che lui non sapeva lo che il profeta iba a dire nella frase dopo, quando le dice: quell'uomo sei tu. E questo ha molto senso. E prima della risposta del re, è una storia che ha un inizio, ha una fine, c'è il fatto, c'è il cattivo, c'è il buono. E il cattivo ha fatto un qualcosa brutta, allora arriva la conclusione di questo passaggio. Nel Nuovo Testamento arriva Gesù, e dove Gesù passa tutto cambia. Dove Gesù inizia a passeggiare tutto trema. E forse il Signore già non necessariamente va a parlare 100% chiaro, ma inizia a utilizzare de parabole, de storia, soltanto che non necessariamente le spiega a tutti qual è il senso della storia. E lo dice perché? E racconta storie bianco-nero. Ma quando seguite il filo, all'arrivare al punto di conclusione, allora la domanda è: qual è la conclusione? Qual è il senso della parabola? Per darvi un esempio. Luca capitolo 15. Fratelli, il punto della settimana scorsa è il filo. Gesù è personale e diventa molto intimo. Abitiamo in una cultura dove vogliamo la ricetta superficiale, ma quando il Signore entra nella parte intima, scusatemi, non andate lì, domandami come sono. Però quando il pastore domanda: come sta il tuo matrimonio? Come sta la tua moglie? Come sta la comunicazione tra di voi?
pastore, questa settimana, questa è una domanda che voi non dovete farla, forse tra 2 settimane, ma non adesso. E il Signore inizia a diventare, più perseveriamo nella fede, più permettiamo al Signore a modellare la nostra vita, più intimo e personale che il Signore diventa. E abbiamo provato, ho sentito di iniziare a parlare di questo la settimana scorsa. Ieri il Signore mi portava alla storia, a quest'altra storia. Luca capitolo 15, e arriva un sottotitolo. La Nuova Diodati dice nel verso 11 o prima del verso 11, la parabola del figlio prodigo. Un altro racconto, una storia ispirata per Dio. Una storia che va a raccontare il Signore per marcare un punto della stessa maniera che il Signore le ha dato la storia al suo profeta a Natan per confrontare al re. Allora arriva questa parabola intitolata Il figlio prodigo. Disse ancora. Quando disse ancora c'è un qualcosa che lui ha detto. Vuol dire non è l'inizio. Disse ancora è che se voi leggete del verso 1 al verso 10 ci sono 2 racconti. E nel libro, in Luca 15, 1-2 dà una ragione del perché le prime 2 storie, prima di arrivare al disse ancora. E se voi leggete Luca 15, verso 1 e 2, or tutti i pubblicani e i peccatori si accostavano a lui per udirlo. E i farisei e gli scribi mormoravano, non dice conversavano, non dice si parlavano, dice specificamente mormorare come peccato. Ok? La gente pensa, ho chiamato al fratello tale o la sorella tale, semplicemente conversavano. Sorella Janet, forse non mi sento bene perché io non parlo di nessuno, ma permettimi di raccontarti questo. Quello è mormorare. Sorella, non voglio parlare di nessuno male, sempre quando c'è quel preambolo è già diabolico. Sorella, non voglio disturbarti, non voglio, però ti dico perché mi sento male. Quello è peccato, quello non viene da Dio. Perché una confessione è diversa. E il sentirsi male non necessariamente entra il nome della persona o tutto quanto, perché conosce a Cristo, camminiamo nel suo perdono. Ma attento che il Signore dice che questa gente mormoravano dicendo: costui accoglie i peccatori e mangia con loro. Allora il Signore inizia a dare 2 racconti, quello della pecora e quello della moneta di oro. 2 storie bianco-nero. Però il Signore ha un proposito del perché sta dicendo quello che sta dicendo. Arriva alla terza storia e disse, il verso 11, disse ancora.
Voi non avete capito nulla con queste due storie. Ora ti darò una terza storia. E disse ancora, un uomo aveva 2 figli. Il più giovane di loro disse al padre: Padre, dammi la parte dei beni che mi spetta. Questa storia va bene? Sì, forse non siete logicamente il figlio che rimane con papà. Perché dopo capimmo nella storia che lui si arrabbia. E il punto della rabbia è un punto di gelosia carnale, diabolica. Ma ascolta bene, il padre, io mi immagino in logica, nel mio senso di capire le cose, arrivare al mio papà con 2 sorelle e dirle al mio papà: papà, io voglio la eredità, io voglio andarmene via. Ya me posso immaginare a mio papà saccare una correa e decite che volete fare che? Me voglio andare via por cuenta mia. Immaginate tu con tuo fratello, che sono 2, e le dici a papà di 17 anni: papà, me voglio andare via. Uno, forse il papà ha detto: ok, vente, ahí está la porta, ciao. Otro, no, datemi la eredità. ¿La qué? Sì, la metà di lo che mi corrisponde, dei figli, fate il conto e dammi i soldi. Il punto, mi sembra che la storia del Vecchio Testamento è una storia molto chiara, ma questa storia già c'è qualcosa che non va, che no, forse secondo la mia logica non va. Ma chi sta parlando? Chi sta parlando? Gesù sta parlando. Gesù ha logica. Gesù non è banale in nulla. Tutto lo che dice Dio è perfetto. Quindi deve essere un qualcosa in più. O semplicemente segue il filo delle storie a ver che accade. Allora dice immediatamente, senza chiedere spiegazione, e il padre divise fra loro i beni. E pochi giorni dopo il figlio più giovane, raccolta ogni cosa, se ne andò in viaggio in un paese lontano. E, dice la scrittura, la dissipò le sue sostanze vivendo dissolutamente. Ogni volta che si vive fuori dell'ordine di Dio, si vive dissolutamente. Otra versión dice che de ordine passò a disordine, semplicemente perché lui voleva liberarsi, forse di papà, o forse lui vedeva, o mamma, lui vedeva che forse sopra il muro, vedendo al mondo, perché devo rimanere io nell'ordine del recinto? Ma vado al di là del muro. La scrittura con Gesù parlando dice che andò dell'ordine al disordine. Vuol dire questione di tempo. Quando una persona cambia da ordine a disordine, non è si fracasserà o no. È solo questione di tempo di quando fracasserà. Pace di Cristo. Non c'è un grigio che forse no.
secondo il Signore, dice di una vita in ordine, di una opportunità che ognuno di noi abbiamo di vivere sotto un ordine cristiano, il cultivo di Cristo, apostolico al disordine del mondo. E la scrittura dice, la dissipò le sue sostanze vivendo assolutamente. Vuol dire facendo quello che sicuro lui pensava che poteva gioire e farlo. Pace di Cristo. Ma quando ebbe speso tutto, e qui si sta parlando già di un contesto completamente economico, però è ovvio che a lui uscire ha perso anche tutto lo spirituale. Attenzione. Allora, che succede? Quando ebbe speso tutto, in quel paese sopraggiunse una grave carestia ed egli cominciò ad essere nel bisogno economico. Allora andò a mettersi con uno degli abitanti di quel paese che lo mandò nei suoi campi a pascolare i porci. È curioso che nella cultura ebraica, dove lui ha cresciuto in ordine, il porci era lo più immondo. E lui ha finito di una vita in ordine lavorando con il suo papà, insieme al suo papà e il suo fratello. Allora praticamente non a pascolare pecore, e ricordate il termine delle pecore perché si collega con la prima storia che lui parla. La seconda storia parla di soldi, della moneta perduta. E questa storia adesso parla dell'atteggiamento del figlio. Allora egli desiderava riempire il ventre con le carrubbe che i porci mangiavano, ma nessuno gliene dava. Ho ascoltato una volta una predicazione solo su questo verso. Un studio sopra lo che significava il mangiare la immondizia che mangiava i porci. E voi non volete sapere quello, perché veramente è da vomitare solo ascoltare questo. E dice che lui lo desiderava, ma nessuno se lo dava. Allora, questo è il punto che il Signore ha insegnato della storia. Guardate lo che dice la scrittura nel prossimo verso. Allora, rientrato in sé, il punto di cambiamento, il punto che usa il Signore per cambiare una vita del mondo para Cristo. El senso de la historia era cambiar a los publicanos, a los ricos y a los que no viven a testa di loro, al peccatore. E dice la scrittura, rientrando in sé, allora arriva la parte spirituale. E dice, rientrando in sé, quanti lavoratori salariati di mio padre hanno pane in abbondanza. Non dice porci, non dice niente del cibo dello animale, parla del pane sacro per la cultura ebraica, sacro per la cultura ebraica, immondo per la cultura ebraica, e fa il paragone e dice la scrittura, ha rientrato in sé. Mi leverò e andrò da mio padre. Che dice la scrittura?
mi leverò, mi sforzerò, mi metterò in piedi. Già Dio ha fatto il lavoro in quel cuore. Allora inizia il processo di ritornare a casa. E sapete che significa quello? Il ravvedimento. Quando Gesù parla, entra in lo personale, entra in lo intimo, è molto diverso come lo faceva nel Vecchio Testamento. Ora in la grazia, Lui veramente vuole la intimità con te e vuole portarti a quel punto di poter rientrare in te stesso. E posso vedere come una persona e le posso dire alla persona, tante volte non lo dico, non mi piace lo spirito che ha la persona. E tante volte di un momento a otro vedo come una persona rientra in sé. Quando la persona rientra in sé è un'opportunità di cambiare di vita. E ritorna dove? Il peccatore va a Gesù. Il peccatore dice: ora voglio capire, ora voglio farlo. Perché? Perché leggendo la storia il figlio ritorna a casa e il papà dice che lo vede alla distanza. Vuol dire che il papà era fuori sperando. E quanti giorni dopo della sua partenza, papà ogni giorno non usciva del suo recinto a guardare, a vedere se vedeva al suo figlio. E sicuramente pregava dicendo: fallo rientrare in sé, fallo ritornare alla sua casa. E quando ritorna, che fa il papà? Le dà la vestita. Ya me puedo immaginare al mio papà aspettando. Si para darme me hubiese dado la prima bastonata, te puedo imaginar, me hubiese stato aspettando con una trituratrice, no sé qué instrumento. Dice: venite qua che te voy a entrar a pugno. E dopo che io finisca con te viene il tuo fratello e todo lo che lavorano per me. E che ha fatto papà? No. Venite. Che figura tan straordinaria di Cristo è questa? Fratelli, dobbiamo imparare a pregare e dire: Signore, quanto posti ve accanto di te? Perché non sta la tua famiglia lì? Perché non stanno i tuoi amici? Perché non stanno persone che lavorano con voi lì? Il problema non è la persona. Per loro rientrare, forse loro devono guardare in te la mano di Dio. E forse c'è un qualcosa che non va in te per finire quel pezzo lì. Pace di Cristo. Quindi dovrebbe essere un invito. Fratelli, Gesù rivoluzionava in parte perché faceva meditare la gente e la gente non trovava una uscita. Perché lui andava allo personale e allo intimo di ogni udienza. Solo che veramente il capire dipendeva da lui. E lui diceva: io voglio arrivare a questa gente che sta giudicandomi a me, portare gente peccatrice alla salvezza. Questo era il punto. Il punto di tutto il capitolo 15 è il verso 2. E i farisei e gli scribi mormoravano: costui accoglie i peccatori e mangia con loro. Non sto dicendo di andare e actuare come peccatori, ma sto dicendo che qualcosa forse deve cambiare in te para che altri cambiano. E questo è un punto molto sottile,
per papà, mamma. È ovvio che è importante correggere ai nostri figli quando si sbagliano. Ma sapete che è più importante che la correzione? Modelare a Cristo. Quante volte tuo figlio o tua figlia della piccola età che ti hanno visto pregare verbalmente e ascoltano che tu stai pregando per loro, per il loro futuro, per tua moglie, per mamma, e che loro visibilmente vedano quello. È più importante quello che correggere una maleducazione. E il papà non ha detto nulla quando si è voluto andare via. E il papà non ha detto nulla quando è ritornato. Pace di Cristo. È più importante per un bimbo o una bimba che sappia che papà ha una visione, che il matrimonio ha una visione, e quando non la vede, lo che succede ai nostri figli è che si frustrano, iniziano a cercare la risposta sopra il muro, a un punto tal che vanno fuori del muro, fuori del recinto. E papà o mamma, qual è la prima reazione carnal? Lascia che venga qua, perché a me mi hanno insegnato così, ora me tocca a me darlo. Sì, e come sta? Una volta le ho detto a un papà che ha fatto una correzione a suo figlio, a sua figlia davanti a me, io ho preso al papà e le ho detto: e a te chi ti corregge? Ora è facile correggere quando avete, non lo so, 25, 30 anni, al piccolino che non tiene come difendersi. E quando tu fate le cose che non vanno, chi ti corregge a te? Chi ti vede? Qual era il punto? Il modellare a Cristo Gesù. Qual è la strategia di Gesù? Chi dà la visione? Abbiamo le chiese piene di missionari a testa di loro e ognuno vuole fare la sua missione senza visione. È impossibile, sarà la missione carnale secondo te, ma niente a che vedere con la visione, perché la visione la dà il Signore e quando si riceve la visione si attua in la missione, però è collegata la missione con la visione. Ma il pastore non parla chiaro. Non ti posso parlare chiaro, perché tante volte se parlo chiaro deve essere una tragedia tipo Natan e il re Davide. Fratello, il problema sei tu, non è tua moglie, non è tuo figlio, è tu il problema. Capite? Ora andate via. Nelle nostre prime 2 chiese, dove la sorella Maria ed io siamo stati parte anche del lavoro ministeriale, di aver io agito qui a Torino, come noi siamo iniziati alla preghiera e al ministero, forse rimanesse 2 coppie o 5 persone. Ma il Signore hubiese lavorato de sua manera, pero sabe, a volte peccamos con un problema di permissività. E sapete che ho imparato del Signore, fratelli? Il Signore odia la permissività, perché la permissività è ipocrisia, è anche idolatria. Se questo permissività, una persona permissiva, chi la può cercare? Si capisce? Tu non capisci? Ok, allora chi può cercare la parola
permissività, quello che dona è il permesso. Tua figlia attua monella e tu le permetti di attuare monella. Vuol dire papà e mamma sono permissivi. Grosso peccato davanti a Dio. E le ho chiesto perdono al Signore. Perché? Perché tante volte vogliamo essere sentimentali, non fare male alle persone, o forse gradire o piacere alle persone. E nella strategia di Gesù, Gesù ha fatto un percorso molto particolare. Ai suoi condivideva tutto, ma quelli di fuori solo le parlava per parabole. Dite lo che volete, ma ai suoi era molto chiaro, perché dice la scrittura che gli rivelava tutto. Non è per tutti capire. Pastore, ma conosco tanta gente che sembra tan felice fuori. Perché non sono così e non sono qua? Guarda quella famiglia là, guarda quella famiglia là. Perché loro hanno quello e io non ho questo? Fratelli, solo posso dire bugia del diavolo. Non è così. Non è così. Imparate quello che il Signore dice. E la parabola finisce con il punto veramente della redenzione dell'uomo. Amen, del Padre che ci aspetta e dice, come qualcuno ha detto, iniziamo oggi da capo. E Dio dice, ok, facciamola questa volta. E se voi state sentendo questo oggi, il Signore sta dicendo, venite, io mi dimentico di tutto che è accaduto. Facciamola un'altra volta insieme. Proviamo veramente a digerire tutto ciò che si è parlato. Quando si parla di una gregge di pecore, non si sta parlando di una gregge di pecore che hanno lupi o che hanno, come si chiama, cervi. Si sta parlando della natura della pecora, e la natura della pecora è summisa. È una pecora sottomessa in carattere. Quindi la eccezione è che una si perda. Per questo è che è tan importante e si vede quando una si perde. Con la storia della moneta perduta, c'è la scrittura che la donna ha perso la moneta, però dice che per cercarla ha dovuto scendere la luce. A scendere la luce. E dico, ha perso la moneta in un momento di oscurità, in un momento di distrazione. Potete guardare questo? Verso 8, 9, 10, 3 versi. O quella donna, se ha 10 dramme e ne perde una, la domanda non accende la luce, non accende la lampada, non spazza la casa e non cerca accuratamente finché non la ritrova. Sapete che io non posso dire questo di tanti di voi? Perché so che tanti di voi si perdono qualcosa e perde tu celular, dice non me frega, compro altro. Perché stiamo vivendo in questi tempi che non c'è veramente un valore della possessione. E non c'è un valore della possessione perché non c'è una identità con il Signore. Mi mancano 200 euro, ok, lo esco di qua e lo metto qua. Però questo non è lo che dice il Signore. Lo che dice è che la donna accende la luce.
usa un strumento per spazzare. Dice, che significa spazza? Non spazza la casa nel senso di che può spazzare e buttare via. Ok, allora lì è un strumento che è importante. Come si dice la scopa? La scopa. Tanti dicono no, la faccio da solo. Non ho bisogno del tuo consiglio. E forse il consiglio del pastore è la scopa. Pace di Cristo. E cerca accuratamente, non sto sicuro che tanti di voi cercano accuratamente o la cercariano accuratamente. Sapete quanta gente sono solo piccioli? Come si chiama? Spiccioli. Non valgono nulla, è 1 centesimo o 2 centesimi. Ricordate il paragone, forse tu era quel centesimo o 2 centesimi. E dice la scrittura, e quando l'ha trovata chiama insieme le vicine dicendo: rallegratevi con me perché ho trovato la drama che avevo perduta. Fratelli, due volte il verso 6 e il verso 10 affermano il proposito della parabola. Il verso 6, riferiendosi alla prima storia, dice: rallegratevi con me perché ho ritrovato la mia pecora che era perduta. Vuol dire, parlando con i peccatori, dando la mia testimonianza, qualcuno, il Signore ha utilizzato la mia testimonianza per convertirsi. Punchline, si dice in inglese. Il verso 6 è chiave per la prima storia. E il verso 10 è chiave per la seconda storia, quando dice: vi sarà gioia presso gli angeli di Dio per un solo peccatore che si ravvede. Di che sta parlando il Signore in tutto questo? Della nostra salvezza e la importanza per il cielo che è la salvezza di un'anima. Un filo di storia molto diverso che quella di Davide. Pastore, io voglio il cibo così, come il di Davide. E il Signore rivoluzionariamente cambia tutto, perché Lui deve avere una strategia per tutto. E noi dobbiamo capire apostolicamente: è lo Spirito Santo che guida la sua Chiesa e il suo piano perfetto. Il libro di Atti non è guidato dall'intelletto umano, è guidato dallo Spirito Santo. Quindi il Signore sta guidando la sua gregge con 3 pezzi dello stesso capitolo. Che bello quando nel verso 21 dice la scrittura: e il figlio gli disse: Padre, ho peccato contro il cielo e davanti a te, non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Ma il Padre, come il nostro Signore, ci dice: venite, io ti ricevo, facciamo tutto da capo, te darò tutto come no a... E qual era il punto centrale? È l'anima perduta. E la Chiesa di Torino deve capire che il punto centrale della sua Chiesa è arrivare a un'anima in più. Se il Signore ti ha salvato a te, vedrete il Signore, avrete la vita eterna, sarete pieno di ogni promessa che Lui ha scritto. È solo la questione
della fedeltà del Signore che si adempia nella tua vita. Ma il suo proposito è che gran parte del tuo chiamato è arrivare a chi tu stai pensando in adesso. Possiamo metterci in piedi? Potete meditare o pensare in papà, mamma, un fratello, una sorella, un figlio, una figlia non è convertito, che non sta nell'ordine del Signore? Signore, aiutami a vedere la tua visione. Datemi la missione in base alla visione che io ricevo di te. Aiutaci nella visione della Chiesa di Torino, la Chiesa di Milano, la Chiesa per tutto il nord d'Italia, Signore. Aiutami a imparare di te, Signore, aiutami a vedere quello che veramente devo vedere, a utilizzare ogni strumento che mi avete donato per trovare quello che è importante per te. Per chi è debole nella fede, ha bisogno di fede oggi. Il Signore è qui per parlarti. Il Signore vuole la intimità con te, ma il Signore anche sa le tue debolezze, sa la durezza, si dice durezza del cuore, e tante volte quella durezza sono situazioni di offesa del passato che hanno fatto che il cuore non veda quello che deve guardare. In mezzo alla tragedia arriva la misericordia di Dio in un peccatore e il peccatore rientra in sé. E quello è il punto. Alleluia, Signore. Gracias, Señor.